controllo d'austo per i che si arrostano e addorrono le spiega la sfarda si squaglia dalla loggia infugata se mi scopro fumo da sopra la cerva cosenza spruolente conserva e addorrono i panni colate l'amore del sole più ardente che sta fecalore non sente ciccilla è venuta in licenza la mattina ma ogni ora e contro ora se stoni a papagna ciccilla si mangia con l'occhio a nannina nannina con l'occhio si mangia si azzicca nel seggio vicino e d'eta s'antreccia nanzina dicesse toccando la lampietta che ha a mano ti accoglie la ferita quando non ti tocca ciccilla pazzusa risponde se sanno sia tocca va sanno mambucca aspetta e ma di come è stata che ho il cuore non l'hanno toccata ciccilla calante risponde ti giuro mia cara che ho fatto uno scherzo al nemico da quando partetta ma stai più sicuro sto cuore è rimasto cuttico contro ora d'aust ecco il suono che ha ignorato la bigliade mi piace Grazie a tutti.